Allora, è con grandissimo piacere che finalmente in questo video vi posso parlare della Akko 3061, che ho già molto brutalmente personalizzato per sbaglio rompendole lo switch del tasto control, ma questa è una storia per un altro video. Qui oggi siamo per parlare e recensire la Akko 3061 Neon, che onestamente è una tastiera molto interessante. Ma prima sappiate che in descrizione trovate un coupon per comprarla con un codice sconto a soli 65 euro nella stessa versione con Gateron Yellow, che onestamente la portano a essere una delle tastiere migliori per questa fascia di prezzo. Dopo torna a 89, quindi approfittatene in fretta. La spedizione da Banggood è relativamente veloce, non è un Amazon Prime, però è molto interessante. E soprattutto è molto meglio di tantissime tastiere commerciali. Quindi la Akko 3061 è una bella boccata d'aria per il mercato delle 60%. 60% cosa vuol dire? Che la tastiera è così piccola, proprio come la vedete. Stiamo parlando di 61 tasti totali. Quello che perdete rispetto alla 65 sono più che altro le freccette in basso a destra, e se siete dei programmatori per esempio vi possono tornare utili. A me come video editor tornano molto utili, insomma, però si possono anche semplicemente rimpiazzare facendo FN e poi tenendo premuto W per 3 secondi. Questo attiverà la funzione di freccette sui tasti WASD, insomma, come lo dite. Partiamo dalle caratteristiche generali. Allora, questa che vedete tra le mie mani è una tastiera con Gateron Yellow, che sono degli switch lineari molto piacevoli. Dopo sentiremo il sound check insieme e vi assicuro sono tanto piacevoli sia da sentire che a scriverci. Quindi ve li consiglio particolarmente se volete prendere questo modello. Se no, lo potete trovare anche con Gateron White, Orange, Pink e Green, oltre ovviamente a Yellow che ho appena citato. In base alle vostre necessità, sono un po' esotici, quindi vi metto delle caratteristiche qua a schermo per farvi capire più o meno di che cosa stiamo parlando senza scendere troppo nel dettaglio. Io personalmente ho adorato i Gateron Yellow. Oltre agli switch abbiamo un case in plastica, niente di che da dire, però la solidità strutturale ce l'ha tutta e il feedback al tatto è veramente molto buono, oltre ad avere un ottimo attrito. Come tastiera non pesa tanto, può dare magari una sensazione di economico, ma in realtà è piuttosto ben fatta. I keycaps sono di OM Capturer, che è un'azienda cinese, non è niente di famoso, però ha fatto un ottimo lavoro per poi far rimarchiare i propri keycaps ad Akko. Sono dei PBT double shot e sono veramente molto belli. Per quanto riguarda la connettività, utilizza sia Type-C, quindi potete utilizzarla cablata, per esempio vi potete far fare un bel cavo coiled come il mio, oppure potete anche connetterla con il Bluetooth 5.0. Funziona veramente molto bene con tutte le tipologie di sistema operativo, tutto l'ecosistema di Apple, Android e anche Windows, poi ovviamente anche Linux, immagino che non causi particolari problemi. Basta avere un modulo Bluetooth e potete usarla anche in questa maniera. È RGB, però ci sono alcune cose da dire che vediamo nel corso di questo video. Partiamo un attimino a parlare dai keycaps. Come ho già detto, provengono da un'azienda OM che si chiama Capturer. Non troverete niente su internet googlando questo nome, se non qualche accenno casuale all'interno di qualche negozio sperduto oppure su qualche forum. Ricalcano l'estetica dei keycaps GMK Neon, che sono nettamente più costosi, sicuramente meglio dal punto di vista qualitativo, ma questi hanno comunque qualcosa da dire. Poi generalmente ho visto che le recensioni sono quasi tutte positive e oltretutto se vi piacciono ma magari non vi piace questa tastiera, potete comprare il kit a parte che abbiamo già visto nella mia tastiera custom basata sul Barebone della GK61XS. È veramente un ottimo set di keycaps, piuttosto economico, costa 59,99 € per un intero kit da 157 pezzi, che è veramente notevole, vi permette di arrivare a personalizzare anche delle tastiere full size con diverse scelte tra per esempio le parti di invio, oppure potete anche personalizzare tra il violaceo, il viola scuro e il rosastro che caratterizzano questo effetto neon. Comunque, dal punto di vista estetico niente da dire e anche la qualità costruttiva sembra veramente ottima. Unico punto che forse potrebbe dare fastidio a qualcuno è che non sono see-through, nel senso che la luce non ci passa attraverso. Quindi gli RGB, una volta che li attiverete, non si vedranno attraverso il keycaps e questo ovviamente annulla in ogni modo la retroilluminazione. Però di per sé, se lavorate in un bel ambiente illuminato, come dovreste per la vostra salute sia oculare che fisica, dovreste proprio allora valutarla, perché oggettivamente questo è uno dei pochissimi nei di questa tastiera, oltre al formato 60% di cui parliamo verso la fine del video. Il layout di questa tastiera è un US ANSI, questo vuol dire che su questa parte troverete l'enter piccolino in orizzontale, a differenza magari del layout ITA che integra quello più grande a cui siamo abituati noi italiani sulle tastiere generiche che magari troviamo all'interno degli uffici, nelle scuole o in generale comunque ne abbiamo viste parecchi durante la nostra vita.
Oltre a quello vuol dire che la costruzione di tutti i tasti che non siano le lettere è disposta in maniera diversa. Però vi dico anche una cosa molto importante. Io non utilizzo più tastiere layout ITA e sono molto contento. Sapete come faccio? Semplicemente compro le tastiere US che mi danno la possibilità di accedere ad un universo di tastiere molto migliore rispetto a quelle con layout ITA e poi virtualizzo molto semplicemente il layout italiano e il layout UK, oltre a quello US, ovviamente per poter utilizzare la tastiera per quello che è, su Windows. E poi switcho semplicemente premendo Ctrl e Shift. Questo ti permette di non rinunciare alla qualità, quindi non dover comprare tastieracce fatte in plastica bruttissima con una sottiletta di alluminio per vantare di una qualità costruttiva inesistente perché hanno il layout ITA. E poi RGB sparati, kick-up brutti, vabbè lasciamo stare, comunque non è un dissing alle altre tastiere. E al tempo stesso ti permette di avere quel formato che torna molto utile per scrivere. E vi dico, l'enter più piccolo, una volta imparato a usare, è molto molto più pratico. In generale io con layout US mi trovo veramente molto molto bene, ve lo straconsiglio. Switch. Allora, come vi ho detto, questa tastiera abbraccia completamente la famiglia Gateron, con anche alcuni switch che sono un po' esotici forse per chi non si intende di tastiere, Gateron Pink, Gateron White, Orange, Green e Yellow. Io personalmente, come vi ho detto, ho preso gli switch di tipologia Yellow, che sono dei lineari con un'attuazione di 50 grammi, onestamente secondo me il giusto compromesso, non sono troppo pesanti se non vi piacciono e non sono neanche troppo leggeri, però danno proprio un bel feed lineare quando andate a digitare. Io personalmente li adoro. Se volete sentire un secondo un sound check lo facciamo subito. Anche i modificatori e gli stabilizzatori sotto di essi non hanno niente di negativo, io personalmente li apprezzo molto. C'è forse un leggerissimo rattling ma niente di che. A proposito di questo, anche durante la digitazione io non sento quasi niente in termini di ping, quindi sono molto molto soddisfatto sia degli switch che della tastiera in generale. Diciamo che per essere una preassemblata che si posiziona tra i 65 e gli 89 euro è veramente molto interessante, anche perché questi Gateron Yellow sono decisamente meglio di tutti quegli Cherry o altri Gateron di fascia bassa, oppure molto più semplicemente degli Utemu, che potete trovare su tante tastiere commerciali che arrivano a costare anche molto più di questa e a fare un suono molto peggiore e a dare un feedback molto molto inferiore rispetto a questa. Come vi ho detto, parliamo di una tastiera che integra il Bluetooth 5.0 e non è niente di male, devo dire. Mi sono trovato molto bene a switchare tra vari dispositivi, potete scrivere sul vostro iPhone, potete scrivere su Android, sul vostro PC. Si connette in maniera semplicissima, l'unica cosa che dovete fare è mandarla in ricerca e accettare dal dispositivo di landing quello che è la nostra tastiera, che verrà segnalata come H3061 molto semplicemente. La cosa interessante è che poi a portata di dito potete premere FN e W, E, R e switchare tra i vostri dispositivi preferiti pre-memorizzati nella tastiera, cosa che torna veramente utile se per esempio siete delle persone che lavorano contemporaneamente con un iPad e con un PC. Per la batteria abbiamo 1800 mAh, che sono veramente tanti. Dalla porta Type-C sulla parte frontale la ricaricate molto tranquillamente con un qualsiasi cavo, comunque incluso ne trovate uno, anche se a me non piace tantissimo perché è di un viola che richiama sì quello della tastiera ma sta male sul tavolo, quindi io personalmente non l'ho utilizzato. Ultime parole positive sul case della tastiera, che è molto molto rigido, dà proprio una bella solidità strutturale, anche solo a toccarlo non si piega per nessun motivo ed è di una plastica piuttosto solida. Purtroppo l'unica cosa è che trattiene abbastanza le ditate, ma tanto chi lo tocca il case. Arriviamo ai tasti dolenti di questa tastiera, il software.
il software non c'è, nel senso non ha un software di controllo, non potete personalizzare pressoché niente se non delle macro utilizzando la funzione di registrazione che potete attivare grazie alle istruzioni che trovate incluse nella scatola. Da lì potete per esempio fare una macro, non lo so, QW, e vi attivano una determinata funzione una volta premuto il tasto FN. Però di per sé non c'è un software effettivo, una cosa visiva con un'interfaccia grafica che torna molto utile, come per esempio sulla famiglia GK di Apple Maker o altre tastiere. Questo è un punto negativo perché oggettivamente tornerebbe utile poter personalizzare ogni singolo tasto come si vuole, però al tempo stesso le funzioni derivate dal tasto FN sono tante, sono molto complete e personalmente non ho avuto bisogno di utilizzare un software sin da quando ho iniziato a usare questa tastiera. Purtroppo questo inficia anche la personalizzazione in termini di luci, non possiamo personalizzare più di tanto i nostri LED RGB, se non con le varie impostazioni che sono già state messe da Acco all'interno della tastiera. Per concludere, allora io vi dico il formato 60%. Personalmente sono un fan, come ho detto, del 65 almeno. Meglio ancora TKL un bel po' più larga, o magari semplicemente una 68 ben distribuita con un po' di spazio tra le freccette e il resto, come la Magic Force 68. Il formato 60% ti deve piacere e soprattutto deve rientrare a pieno nelle tue necessità. Se sei solo un gamer, secondo me non hai particolari problemi, a meno che tu non sia un giocatore di qualche titolo come per esempio StarCraft che possa sfruttare i tasti F1, F2, F3, F4, ma quello allora è un problema anche con le 65% e devi andare per formati più grandi. Se non ti servono le freccette nel lavoro che fai, per esempio io le utilizzo ogni tanto per navigare all'interno del testo quando correggo gli articoli dei redattori, oppure lo utilizzo per fare frame by frame all'interno di Premiere, oppure lo uso per navigare nel codice quelle poche volte che uso Windows PowerShell. Insomma, ci sono un tot di situazioni in cui le utilizzo e se tu, come me, ne hai bisogno, il formato 60% può soltanto darti le freccette nel caso tu faccia FN più W per 3 secondi e allora lì attivi la funzione. Però di per sé capisco che è un po' scomodo, nel senso interrompe il workflow con un comando per 3 secondi, può essere fastidioso. Io personalmente non sono un fan del formato 60%, lo ribadisco, però questa tastiera è una bomba. Cioè dal punto di vista della costruzione, degli switch disponibili, del costo, del case, del Bluetooth che funziona benissimo e switcha veramente molto bene tra dispositivi anche di famiglie diverse, cioè Apple e Windows. Veramente molto molto bene. Tanto fatta bene. Però ti deve piacere il 60%, mi raccomando. Allora ragazzi, giunti alla fine di questo video, io della Acco 3061 Neon non posso che parlarne bene, ve lo dico. Non sono solito dare grandi recensioni positive a un prodotto, però questo mi ha particolarmente intrigato. Ha tante frecce al suo arco, è molto ben fatta. Io la definirei senza problemi una Anne 2 Pro Killer, cioè nel senso una tastiera che finalmente riesce a contestare il dominio della Anne 2 e al tempo stesso il costo la rende invidiabile. Vi dico, tutte le tastiere commerciali che potete trovare su Amazon al suo stesso costo non si possono paragonare a questa. Prendete questa e sarete felici. Ve lo dice un utente diretto che la usa ogni giorno per giocare e scrivere e altre cose nella propria postazione da gaming. Sono un utente in prima persona, tant'è che ho rotto il tasto CTRL sulla destra per sbaglio facendola cadere e calpestandola per sbaglio. È stato un errore raga, scusate. Mi dispiace, giuro che lo risaldo. Sono una persona violenta a quanto pare. Detto questo ragazzi, per questo video è tutto. Fatemi sapere voi cosa ne pensate dell'Acco 3061 Neon. Vi ricordo anche il coupon giù in descrizione per risparmiare una bella fetta di denaro sopra l'acquisto di questa tastiera. Potete anche comprare i keycaps Neon di Acco e noi ci vediamo in un prossimo video. Voi siete stati su More Than Tech, Salamusa.